L'allerta ha determinato una precipitazione importante, perché 300 mm in 24 ore nell'area delle Prealpi Carniche è una precipitazione importante. C'è da dire che questo ha generato alcuni danni, alcuni versanti sono sostanzialmente caduti, ci sono state delle interruzioni della viabilità. Diciamo che l'area della Pedemontana Pordenonese è stata particolarmente colpita, anche quella della Bassa. Lì però, in particolare nell'area delle Prealpi, c'è stata delle difficoltà dove è stato necessario intervenire con la rimozione di queste frane per garantire la viabilità, che ostruiva anche il collegamento rispetto ad alcune frazioni di alcuni abitati. Quindi i comuni maggiormente colpiti da questi eventi sono stati Pocenico, Freggianco, Pinzano, che hanno avuto a che fare con questi fenomeni. Altre cose di rilievo non sono accadute tale da determinare la presenza dei sopralluoghi della nostra protezione civile. Adesso vedremo che cosa accadrà nelle prossime ore, perché c'è un'alta allerta in corso e ovviamente pioggia su pioggia determina una condizione di rischio, anche se le prime previsioni ci dicono che dovrebbe piovere nella fascia più orientale della regione, però queste sono previsioni, quindi bisogna capire poi cosa succederà effettivamente.